a la corta edad de 13 años. Avevo solo 13 anni. No solo quien les habla, sino también mi círculo familiar y de amistades Quindi è un'esperienza che non ho avuto solo io da solo, ma anche il mio circolo di amicizie e la mia famiglia. fuimos lo que se conoce como contactados directos E siamo stati quelli che si chiamano contattati diretti, por seres extraterrestres. contattati diretti da esseri extraterrestri. Entonces me encontraba viviendo en el sur del Perú, en la ciudad de Tacna. In quel periodo vivevo al sud del Perù, nella città di Tacna, Al mejor estilo de las películas de Steven Spielberg, e come succede nei film di Steven Spielberg, y recibimos comunicaciones telepáticas que nos invitaban a ir 50 kilómetros fuera de la ciudad. abbiamo ricevuto telepaticamente una comunicazione che ci diceva di andare a 50 km dalla città, El lugar se llamaba Chuschuco. in un luogo chiamato Ciufciuco. Fuimos 17 personas E un gruppo di 17 persone siamo andati lì. y justo a la hora indicada, que era las 8 de la noche, E così come ci avevano telepaticamente comunicato, alle 8 della sera se hizo presente un objeto de forma lenticular. si è immediatamente presentato un oggetto di forma lenticolare Comenzó a suspenderse por entre los cerros ed era sospeso tra le montagne, questi colli molto alti. se ubicó a 30 metros por encima de los cerros Era più o meno a 30 metri sopra y comenzó a desplazarse lentamente, iluminándose y apagándose. e pian piano cominciò a muoversi e mentre si muoveva accendeva e spegneva le luci, Hasta hacerse más pequeño en el horizonte, hacerse un punto y desaparecer. finché pian piano poi si è allontanato, è diventato un puntino di luce lontano e poi è sparito. Segundos después yo me siento motivado a ver hacia lo alto Pochi minuti dopo mi sento motivato ad alzare la testa e lo sguardo verso l'alto y lo que llamó mi atención fue la aparición de un segundo objeto, pero de características totalmente diferentes. e immediatamente la mia attenzione andò in un secondo oggetto, però questa volta aveva una forma completamente diversa. Ya no era de forma lenticular amarillo, L'altro era lenticolare giallo, más bien era un tubo fluorescente que se mantuvo en el cielo estático de color naranja. questo invece era arancione, era come un tubo fluorescente e rimaneva fermo sopra in cielo. Cuando encendió su luz este segundo objeto, E al momento in cui questo secondo oggetto ha acceso le sue luci, recién comenzamos todos a recibir nuevamente comunicaciones telepáticas. immediatamente il gruppo ha cominciato di nuovo a ricevere comunicazioni telepatiche. En ellas nos dijeron de que estos seres se encontraban no de ahora, sino desde hace mucho tiempo atrás. E questa comunicazione diceva che loro come esseri erano presenti nella Terra non da poco tempo, da moltissimi anni. Pero que nos decían de que desde los 70 en adelante Però in particolar modo ci hanno detto che dagli anni 70 in avanti la Tierra iba a comenzar a vivir un proceso de transformación. la Terra iniziava un processo di trasformazione. Y dentro de esa transformación le iba a tocar al ser humano asumir un rol protagónico. E durante questa trasformazione toccava proprio all'uomo assumersi questo ruolo protagonista in questo processo di trasformazione, En lo que ellos llaman un despertar de conciencia. in quello che loro hanno chiamato un risveglio della coscienza. Nos invitaron a iniciar un proceso de preparación E ci hanno invitato a cominciare un processo di preparazione en el plano físico, en el plano mental y en el plano espiritual, nel piano fisico, nel piano mentale e nel piano spirituale, de tal manera de que pudiésemos elevar nuestra tasa vibratoria in modo tale che tutti potessimo cominciare a elevare la nostra vibrazione para que el contacto directo físico con ellos pudiese ser posible. in modo che in un futuro potesse essere possibile anche un contatto fisico diretto con loro. En este proceso de experiencias de contacto, E in tutto questo processo di esperienza di contatto, resulta ser que en 1990, e quindi nel 1990, en la ex Unión Soviética, ok, ex Russia, Unione Sovietica, descendió un ovni en una ciudad llamada Voronezh.
Ok, in Russia, in una città chiamata Voronezh. Voronezh, sembra che sia sceso proprio un oggetto. Y de este objeto descendieron 3 tripulantes y se dieron toda una vuelta ante la mirada de muchas personas. Quindi sembra che questo oggetto, che di fatto è una nave, un'astronave, sembra che davanti a un sacco di testimoni siano scesi 3 esseri. Eso hizo de que la TASS, la agencia rusa, E questo ha fatto in modo che la TASS, l'agenzia di stampa russa, pidiese a sus corresponsales a nivel mundial que investigasen sobre el tema. chiedessero a tutti i corrispondenti nel mondo di indagare su questo tema, il tema delle astronavi e degli UFO. El entonces reportero en Bolivia, Valentín Uvarov, In quel momento in Bolivia come reporter c'era un tal Valentin Uvarov me buscó e questa persona mi ha cercato, en conocimiento de que tenía experiencias de contacto. chiaramente perché sapeva che io avevo avuto esperienze di contatto. Y al término de 2 reuniones, E dopo 2 incontri, Valentín me dice, Luis Fernando, qué interesante lo que compartes. Valentin mi dice che interessante quello che condividi, Pero yo como periodista, ¿cómo puedo corroborar que lo que tú dices es verdad? però io come giornalista come posso provare che quello che tu stai dicendo è la verità? Entonces hicimos lo que se llama un contacto programado. Ed è per questo che abbiamo avuto l'esperienza di uno di quelli che si chiama contatto programmato, Con una hora, con un día y con un lugar específico. quindi con un giorno specifico, un'ora e un luogo specifici. Es así que estos seres invitaron a Valentín con 7 periodistas E quindi questi esseri ci hanno invitato, insieme ad altri 7 giornalisti, para ser testigos presenciales de la presencia de sus naves en el campo. per essere testimoni della presenza di questi oggetti e questi esseri direttamente sul campo. Un tiempo después, soy invitado al centro mismo del Pacífico E alcuni anni dopo mi invitano proprio nel centro del Pacifico por un grupo liderizado por este señor conocido como Michael Sala. da un gruppo il cui leader è conosciuto come Michael Sala. Michael Sala, para quienes no han escuchado hablar, es cofundador del grupo Exopolitik. Michael Sala è il cofondatore del gruppo Exopolitics. Però Non so se además- l'avete già sentito. Pero además de ser cofundador del grupo Exopolitik, Però oltre a essere appunto il cofondatore di questo gruppo, fue ex asesor en el gobierno de Ronald Reagan. è stato ex assessore nel governo di Ronald Reagan. Además de haber sido él en realidad el encargado de Estados Unidos para los problemas de la ex Yugoslavia. È stato incaricato di occuparsi dei problemi dell'ex Jugoslavia dal governo americano. Justamente su relación con la guerra de los Balcanes hizo de que él se sintiese interesado en una filosofía mucho más profunda. E fu proprio l'avere a che fare con tutti gli avvenimenti della ex Jugoslavia che l'hanno aperto a avvicinarsi a certi argomenti, a certi avvenimenti. Formando este grupo de investigación Exopolitik. E quindi è da qui che nasce il gruppo che si chiama Exopolitik. Toda vez que este ex asesor del gobierno norteamericano de Ronald Reagan forma esta agrupación, Quindi forma questo gruppo che si chiama Exopolitik organizan eventos e iniziano a organizzare degli eventi. muy parecidos a los que el grupo Anima acá está realizando Eventi molto simili a quelli che il gruppo Anima qui sta organizzando, para el despertar de conciencia. sempre per il risveglio della coscienza. Una vez que Michael Sala escuche y se interiorice mi experiencia, Quindi dopo che anche Michael Sala mi ascolta e si interiorizza un po' con quella che è stata la mia esperienza, llega a Bolivia con un grupo de 12 personas. anche lui, come il giornalista russo, arriva in Bolivia con un gruppo di 12 persone.
Y al mejor estilo de lo que pasó con el ex corresponsal de la TAS, E così come era successo con il giornalista della TAS, se dieron experiencias de contactos programados. abbiamo avuto insieme delle esperienze di contatto programmato. Aquí estamos con Michael Sala justamente, Ok, qui siamo insieme a Michael Sala y aquí se puede ver parte del testimonio que él realiza en su propio grupo de lo que observaron. e qui si può leggere, anche se forse è un po' lontano, una parte della testimonianza di Michael Sala, una testimonianza che lui ha condiviso con il suo gruppo negli Stati Uniti. En todo caso, lo que dice esta frase, escrita por él, es que una nave, un objeto, Quello che dice la frase praticamente è che un oggetto se paró encima del grupo si è fermato giusto sopra il gruppo por varios minutos. per vari minuti. Y efectivamente, del cielo descendió una nave y se posó encima nuestro en un grupo de más de 12 personas que estábamos ahí Ed presentes. effettivamente è ciò che è accaduto, è arrivata a un certo punto una nave e si è fermata giusto sopra questo gruppo di 12 persone ed è rimasta lì un po'. Como si fuera poco, la nave comenzó a fluctuar su luminiscencia. E oltre a questo iniziò a giocare con le sue luci Y comenzamos nosotros a recibir una sensación de calor y energía. e tutti abbiamo cominciato a sentire, a ricevere una sensazione di un'energia e una sensazione di calore. No lo digo yo, está escrito acá en los informes. Ustedes pueden buscar en internet E questo non lo sto dicendo io, in effetti se voi cercate su internet ci sono tutte queste testimonianze de las experiencias que sucesivamente se han venido dando de estas experiencias de contacto. quindi di tutte queste esperienze che si sono date con il contatto nella cordigliera delle Ande e nella zona della Bolivia. Permanentemente en el mundo entero el fenómeno de contacto ha venido siendo tocado con interés. E sempre di più il fenomeno del contatto si è diffuso e si è aumentato l'interesse, sempre di più, Porque tiene que ver con la nueva frontera que se está abriendo al mundo, a la humanidad. perché ha a che vedere con la grande frontiera che si sta aprendo al mondo e all'umanità. Es así que hemos estado en las más grandes cadenas también de televisión aquí en Europa, Ed è per questo che ci hanno invitato nelle catene televisive più importanti in Europa, como en América, così come in America, dando testimonio siempre de sempre testimoniando di questa esperienza di contatto avuta. estos seres que nos visitan. Son físicos como nosotros, E questi esseri che ci visitano di fatto sono fisici come noi. en el proceso de contacto. E durante il processo del contatto, Dijimos, ¿por qué invitar a un solo periodista perché invitare solo giornalisti? o a un grupo de 12 O personas? perché solo un gruppo di 12 persone? Invitemos a todos para que sean partícipes de este proceso. Perché non invitiamo tutti ad essere partecipi di questo processo? Y aquí a orillas del lago Titicaca Ed è proprio qui che sul lago Titicaca están de más de 17 países alrededor de 300 personas. sono arrivate più o meno 300 persone da 17 paesi. Esto fue hace 3 años atrás Questo incontro è stato 3 anni fa y todos ellos fueron testigos presenciales de cómo encima nuestro e ancora una volta tutte queste persone sono state testimoni di come sopra di noi comenzaron a evolucionar no uno, sino 2 objetos a plena luz del día. hanno cominciato a muoversi sopra di noi non uno, ma ben 2 oggetti contemporaneamente. Pues bien, el año pasado repetimos esta experiencia E così, un altro esempio, l'anno scorso abbiamo ripetuto questa esperienza. en un lugar maravilloso, Un'esperienza questa volta vissuta in un luogo davvero meraviglioso, conocido como el Salar de Uyuni. chiamato Salar di Uyuni. Y efectivamente, como en otras oportunidades, In effetti, come era già accaduto altre volte, también se hicieron presentes. nuovamente si sono presentati. ¿Por qué y para qué? Perché e per che cosa? ¿De dónde vienen? Da dove vengono? ¿Qué hacen entre nosotros realmente? Che cosa fanno qui tra noi?
davvero. Esta introducción lo que nos hace ver es que su presencia es física y es verificable. Questa introduzione è per comunicarvi che davvero la loro presenza è fisica, sono qui, presenti fisicamente. No se trata de que Luis Fernando estuvo en Milán para dar una charla diciendo que tenía contactos con extraterrestres. Non è che Luis Fernando è venuto a Milano a dare la sua conferenza dicendo che un tempo lui ha avuto contatto con esseri extraterrestri. Estoy acá para compartirles esta experiencia y que cada uno tenga su propia vivencia. Sono qui per condividere certamente la mia esperienza, però il mio desiderio è che ognuno di voi tenga la propria esperienza di contatto. Pero el contacto, antes bien que con ellos, E per questo c'è da dire che il contatto, molto prima di essere con loro, es de nosotros con nosotros mismos. deve essere con noi stessi. Cuando uno ha aprendido a entrar en contacto con su ser interior, Quando una persona ha imparato a entrare in contatto con se stessa, entonces todas las posibilidades y los límites que pudiesen existir desaparecen. tutti i limiti spariscono Y estamos prestos a conocer nuevos confines en el universo y seres que nos acompañan. e lì siamo davvero pronti a conoscere nuovi esseri e a superare i confini dell'universo. Y ese es el mensaje que hemos venido a compartir, Ed è questo il messaggio che siamo venuti qui a condividere, de que existe una luz al final del túnel che c'è una luce alla fine del tunnel y que todo depende de que recorramos esos 33 centímetros entre nuestro corazón y la mente. e tutto dipende dal fatto di riuscire a percorrere questi 33 centimetri che ci sono tra il cuore e la mente, Abriendo todas las fronteras ilimitadas de las posibilidades de realización en nuestra vida. aprendo tutte le frontiere De realización di realizzazione della En nuestra nostra vida. vita. Una de las características de mi experiencia ha sido de que soy testigo presencial de que en el segundo planeta de nuestro sistema existe vida, Sono il testimone, la presenza, de que en Venus sí hay vida. che sì, davvero, a Venere c'è vita. La vida en Venus no es natural. La vita a Venere non è naturale Según estos seres que me han contactado, e secondo questi esseri che mi hanno contattato fue colonizada hace más de 12.000 años atrás. è stata colonizzata più di 2000 anni fa. Pero no es que realmente soy yo el único que comienza a hablar de que en Venus hay vida. E non sono io il primo a aver detto che su Venere c'è la vita. Ellos sostienen que hace 12.000 años atrás, E loro sostengono che già 12.000 anni fa, de este grupo de estrellas conocido como las Pléyades, da questo gruppo di stelle che sono conosciute come le Pleiadi, llegaron justamente colonos a nuestro sistema solar. sono arrivati dei coloni nel nostro sistema solare. En conocimiento en que en esta parte de la galaxia Per farci sapere che questa parte della galassia se iba a iniciar muy pronto un día cósmico. sarebbe cominciato presto un giorno, quello che si chiama il giorno cosmico, un giorno cosmico. Y es así que crearon una colonia en este planeta, Ed è per questo che hanno creato una colonia in questo pianeta che è Venus. Venere. Ustedes saben de que muy pocas ondas han descendido sobre la atmósfera venusina. Muy pocos satélites han descendido. Ok, come sapete, pochissimi satelliti sono scesi su Venere, in Venere, nella zona di Venere, Porque efectivamente está cubierto por un colchón de nubes perché effettivamente è coperto come da un materasso di nuvole, con muy altas temperaturas. con una temperatura davvero molto alta. Pero los satélites de la ex Unión Soviética Però i satelliti della ex Unione Sovietica, que pudieron ingresar a la atmósfera venusina che sono riusciti a entrare nell'atmosfera di Venere, pudieron dar datos científicos muy particulares. sono riusciti a offrire dei dati scientifici molto particolari, Que los podemos encontrar también en el Google. che anche questi dati possiamo trovarli in internet se googliamo un po'. Que hay ciudades en Venus, que hay vida en Venus, Dicono che ci sono città su Venere, che c'è la vita,
que hay atmósfera, se sigue c'è especulando atmosfera. mucho. Lo que yo sé es que en ciertos lugares de Venus se ha condicionado la vida. Quello che io so è che in alcuni luoghi di Venere Se ha creado las è stata condiciones. sono state create le condizioni per la vita. Pues bien, no sé si alguna vez han escuchado hablar de George Adamski. Avete mai sentito parlare di George Adamski? Es un polaco, ¿verdad? È un polacco Que residía en Estados Unidos. che viveva negli Stati Uniti. Qué curioso que siendo polaco esté actualmente Che curioso che essendo polacco sus restos yazcan actualmente en el cementerio para los héroes norteamericanos. Ah, ok, che strano che pur essendo polacco i suoi resti stiano in un cimitero per gli eroi nazionali negli Stati Uniti, En Arlington, Virginia. in Virginia. También es curioso que el mismo Papa le haya dado y otorgado una medalla de honor. È anche interessante e particolare che abbia ricevuto una medaglia proprio dal Papa. Solo era astrónomo, Solo era un astronomo, pero ya en los 50 decía ser contactado por venusinos. però già negli anni 50 lui diceva di essere contattato dai venusiani. Y mucha de la información que George Adamski dio, incluso hoy por hoy, es estudiada por la NASA. E tuttora molte delle informazioni che lui ha condiviso al suo tempo oggi sono studiate dalla NASA. Estas son las fotografías sacadas por George Adamski en los 50. Ok, queste sono le foto che George Adamski ha fatto negli anni 50. Estas son las fotografías que yo he sacado hace 10 años y algo más atrás en Quindi el lago alla Titicaca. sinistra c'è la foto di George Adamski, sulla destra è una foto che io ho fatto recentemente. Esta es otra fotografía de George Adamski. La terza sulla destra è un'altra foto di George Adamski. Esta fotografía es en el, 2005, en el 1952, si mal no recuerdo. Ok, 1952, la terza foto. Y esta es la versión 2004 de la misma nave, diría yo. E l'ultima è la versione di che anno? 2004. Ah, 2004 della stessa nave. Es decir, esta la sacamos ya en Bolivia, en experiencias de contacto, pero fíjense ustedes la típica característica, ¿verdad? Questa foto l'abbiamo fatta appunto nel 2004 in Bolivia, però se osservate bene la forma di questa luce, di questa foto, è molto simile. Con la cúpula, All'altra. las burbujas, en fin. C'è la cupola sopra, le due sfere sotto. En realidad son las mismas civilizaciones que nos están contactando. Quindi sono le stesse civiltà che ci stanno continuando a contattare. Después de un largo proceso de preparación, E quindi bene, dopo un lungo processo di preparazione, estos seres me dijeron que íbamos a tener una experiencia física. questi esseri a un certo punto mi dicono che siamo pronti, che eravamo pronti per avere un'esperienza fisica. Y esa experiencia se iba a dar a través del ingreso de una campana de energía. E questa esperienza fisica sarebbe avvenuta attraverso una campana di energia, Conocida como sendas, orificios che è interdimensionales. conosciuta come Xendra, come porta orifizio interdimensionale. Como podemos observar aquí en la fotografía, es una especie de energía que comienza a concentrarse Come si può vedere in questa foto, c'è una specie di energia color azzurrino-violetto que cuando está totalmente materializada, che nel momento in cui è completamente materializzata nos invitan a que ingresemos ci invitano a entrarci y desmaterializa nuestra estructura atómica e una volta dentro desmaterializzano la nostra struttura atomica y nos proyectan en el lugar en el que nos están esperando. e ci proiettano nel luogo dove ci stanno aspettando. Cuando viví mi primera experiencia, Quando ho vissuto la mia prima esperienza di questo tipo, a inicios de los 80, all'inizio degli anni 80, esta tecnología aún era considerada como ciencia ficción. questo tipo di tecnologia era ancora considerata fiction. Sin embargo, hoy en día, E invece, al giorno d'oggi, ya nuestra propia ciencia
La nostra scienza ha enviado, por ejemplo, partículas de luz a más de 300.000 kilómetros por segundo. per esempio ha già inviato delle particelle di luce a 300.000 Por segundo. chilometri al secondo. Nuestra propia ciencia ha desarrollado lo que es la máquina de la transportación. La nostra propria scienza ha già sviluppato il teletrasporto, la macchina per il teletrasporto. Cada semana se están encontrando nuevos exoplanetas. Ogni settimana vengono trovati nuovi pianeti, exoplaneti. Estamos nosotros también en un tiempo en el que, con la nanotecnología, E siamo anche in un tempo in cui, grazie e con la nanotecnologia, se ha creado incluso membranas de invisibilidad. hanno anche creato membrane per essere invisibili. O sea, todos los parámetros que teníamos en el pasado, Quindi praticamente tutti i parametri che noi avevamo nel passato hoy por hoy simplemente han desaparecido. oggi semplicemente sono spariti. Por el contrario, es más de extraterrestres Al contrario, si parla più di extraterrestri. el suponer que nosotros estamos solos en el universo, No, è un pensiero più extraterrestre o strano pensare che noi siamo gli unici nell'universo, que los hombres de ciencia que aseguran que verdaderamente estamos en un universo muy lleno de vida. rispetto a quello che già tutti gli scienziati dicono, che siamo in un universo, viviamo in un universo che è più che pieno di vita. Ellos nos dicen de que el ser humano aprende por imitación desde que nace. E questi esseri extraterrestri sempre dicono che gli uomini imparano fin dal momento in cui nascono per imitazione. Y ese es el propósito del contacto. Ed è questo il proposito del contatto. Cuando nosotros entramos en contacto con una civilización evolucionada, Quando noi entriamo in contatto con una civiltà più evoluta, entonces nos damos cuenta que como seres humanos ci rendiamo conto che come esseri umani podemos superar la guerra, possiamo arrivare a superare la guerra, podemos superar el hambre, possiamo superare la fame, podemos superar la enfermedad. possiamo superare la malattia. O sea, que si hay civilizaciones Quindi, se esistono delle civiltà que han logrado superar nuestros propios errores y problemas, che hanno già superato quelli che attualmente sono i nostri problemi, le nostre difficoltà, bien nosotros podemos. anche noi potremo farlo, possiamo farlo. Ese es el propósito del contacto. Ed è questo il proposito del contatto. Ellos nos abren una ventana, una puerta, Loro ci aprono una porta, una finestra, para que nosotros conozcamos su sistema de vida, perché in questo modo noi possiamo conoscere il loro sistema di vita, para que ya de regreso podamos compartir esos principios, perché una volta poi tornati qui noi possiamo condividere questi principi, haciendo que el hombre por el hombre se ayude a sí mismo. facendo in modo che sia l'uomo a aiutare se stesso. Ellos sostienen que hay leyes naturales Sostengono inoltre che ci sono delle leggi naturali que impiden que una civilización evolucionada che impediscono che una civiltà già molto più evoluta pueda intervenir en una civilización en evolución. possa intervenire direttamente in una civiltà che tuttavia è in processo di evoluzione. Entonces, la mejor manera que han podido encontrar Inoltre, quindi, il modo migliore che queste civiltà hanno potuto trovare, de ayudarnos il modo migliore per aiutarci, es crear grupos pequeños de contacto è stato creare piccoli gruppi di contatto o contactos aislados o contatti isolati para que cada uno pueda acceder a esa experiencia in modo che ognuno possa accedere a questa esperienza y compartirla como ahora con vosotros. e condividerla con gli altri come stiamo facendo in questo momento. No para que crean en los extraterrestres, Non è esclusivamente per chi crede negli extraterrestri, sino para que creamos nosotros en nuestra propia capacidad de cambio. quindi non è per credere negli extraterrestri, è perché così noi possiamo credere in noi stessi e nelle nostre capacità, De poder transformar el mundo. nella nostra capacità di poter trasformare il mondo.
Ellos me explicaron E così loro mi hanno anche spiegato que estos programas estaban planificados che questi programmi erano già pianificati para ser vividos por el común de la gente, per essere vissuti da tutti, dalla gente comune, diciamo, para que siendo del común in modo tale che, essendo comunque, podamos demostrar a los demás que se pueden lograr grandes cambios y transformaciones. e proprio perché queste esperienze sono vissute dalla gente comune, da tutti, ¿Ustedes creen tutti que, possi- perdón, il cambiamento, si sa, è possibile. Tutti possiamo partecipare al cambio, essere protagonisti nel cambiamento. así es? Sostienen que estamos viviendo un tiempo definitivo Sostengono anche che davvero questo è un tempo definitivo y definitorio. e di definizione. Y producto de este tiempo definitivo y definitorio, E come prodotto di questo tempo definitivo e di definizione vamos a despertar un nuevo estado de conciencia. andremo a risvegliare un nuovo stato di coscienza. Cuando ingresé a esta campana de energía, Nel momento in cui sono entrato in questa campana di energia, de estar en un cielo especialmente iluminado, c'era un cielo particolarmente illuminato, es decir, estrellado en el altiplano, cioè pieno di stelle. Ero sull'altipiano boliviano. llegué a un lugar donde se veía un cielo pero completamente iluminado de ráfagas multicolores. Quando sono arrivato poi dall'altra parte, invece il cielo è come se fosse illuminato da un arcobaleno. Desde hace más de 10 años atrás vengo compartiendo esta información E quindi è già da 10 anni che io condivido queste informazioni legate all'esperienza su Venere, de cómo observé esas ráfagas multicolores di come io già appunto a quel tempo arrivai lì e ho potuto osservare queste sfumature, questi raggi di luce e di energia colorate. Esta, por ejemplo, conferencia es del 2001 Per esempio, questa è una conferenza che ho dato nel 2001 y ya en ella sostenía que el cielo venusino tenía multicolores. e io già lì sostenevo che il cielo di Venere era multicolore. Pues bien, es particular porque el año pasado, E questo è davvero interessante perché giusto l'anno scorso, más de 20 años después de que yo vengo sosteniendo esto, quindi 20 anni dopo rispetto a quando io ho cominciato a condividere questa informazione, nuestra propia ciencia logra fotografiar por primera vez un arco iris en Venus. la nostra scienza è arrivata finalmente a fotografare questo tipo di luce nell'atmosfera di Venere. Y ellos le llaman el arco iris Gloria, E la scienza lo ha chiamato arcobaleno Gloria, porque tiene una extensión de más de 300 kilómetros, perché ha un'estensione di più di 300 km, abarcando grandes extensiones de tierra. chiaramente inglobando delle estensioni enormi di terra Y creando justamente esa faceta multicolor en ese cielo venusino. e quindi creando queste sfaccettature multicolore nel cielo di Venere. Pues bien, estos seres han creado colonias E quindi che cosa succede in Venere? Questi esseri hanno creato delle colonie semisubterráneas. semi-sotterranee. Viven aproximadamente 5 millones de personas. Circa ci vivono 5 milioni di persone Y de esos 5 millones de personas, aproximadamente el 65% es femenino. e il 65% di questa popolazione ha un'energia femminile, è femmina. Bendito Dios, digo yo. E io dico, benedetto il cielo. Es por eso que desde la mitología griega Ed è per questo che fin dalla mitologia greca se comienza a hablar de las musas venusinas, si parla delle muse di Venere, o Venus, el planeta del amor. oppure come Venere, il pianeta dell'amore. Sin ir muy lejos, en América Senza andare troppo lontano,
In America La cultura inca dice ser descendiente la cultura inca sostiene di essere discendente de la diosa del lucero del amanecer. della dea del lume dell'alba, O conocida como la orejona. o conosciuta anche come orecchiona, dalle grandi orecchie. ¿Y esto por qué? Los seres de E Venus perché la chiamavano così? son muy parecidos a nosotros. Perché? Perché se da un lato è vero, sono molto molto simili a noi, gli abitanti di Venere, Tienen connotaciones muy nórdicas, hanno connotazioni molto nordiche, que cabellos claros, ojos claros, capelli e occhi chiari, la tez como de insolada, hanno la pelle come se fossero molto abbronzati, la estatura aproximadamente promedio 1,80 m, l'altezza media di 1,80 m, 1,85 m, En realidad estamos genéticamente emparentados. e la verità è che siamo geneticamente parenti dei venusiani. Lo único que los diferencia es que el lóbulo de su oreja es un poco más prominente. Ok, quindi la spiegazione del nome Dea dalle grandi orecchie è perché hanno i lobi decisamente pronunciati, molto più grandi di noi. Estando ahí me explicaron que la Tierra recibe Stando lì in Venere mi hanno spiegato che la Terra riceve una influencia positiva de la energía cósmica. La energía cósmica ok, l'energia cosmica arriva alla Terra en dos polos. in due poli soprattutto. El polo positivo masculino en el oriente, Il en los polo Himalayas, positivo maschile nell'Oriente, nell'Himalaya del Tibet, y el polo femenino en lo que es la cordillera de los Andes y el lago Titicaca. e il polo femminile invece entra nella zona del lago Titicaca e della Cordigliera delle Ande. En toda esta zona hay un triángulo de energía y contacto. Quindi in questa zona in particolare c'è un triangolo di forte energia e di grande contatto Que poco antes de la Segunda Guerra Mundial che un pochino prima della Seconda Guerra Mondiale fue activada en esta zona. è stato attivato. Lo que está produciendo esta energía femenina en el planeta E ciò che questa energia femminile nel pianeta sta producendo es que la parte sensitiva y espiritual de la humanidad simplemente despierte. è risvegliare la parte sensitiva e femminile del pianeta, Haciendo justamente que se degeneren este tipo de eventos facendo in modo che si possano rigenerare, riprodurre questi tipi di evento en los cuales se promueve el despertar de conciencia. in cui davvero si promuove il risveglio della coscienza. Es en toda esta zona andina donde actualmente estamos compartiendo justamente estas experiencias Ed è in questa zona delle Ande che noi stiamo condividendo questa esperienza y donde se ha venido dando la naturaleza y suerte de contactos permanentemente. ed è una zona dove effettivamente il contatto e questo tipo di esperienze si danno con molta frequenza, Porque aquí existe un lugar mágico perché in effetti qui esiste un luogo magico que es conocido como Tiahuanaco che è conosciuto come Tiahuanaco, y la mundialmente conocida Puerta del Sol, dove c'è la Porta del Sole che è conosciuta a livello mondiale o también calendario venusino. o chiamato appunto anche calendario venusiano. Es así que este año Ed è per questo che proprio quest'anno, vamos a estar justamente en el mes de agosto nel mese di agosto, en una nueva experiencia de contacto programado abbiamo organizzato un'altra esperienza per un contatto programmato, justamente en estas tierras, giustamente proprio in questa terra, en torno a lo que viene aconteciendo aquí para prepararnos en lo que se llama un nuevo nivel de contacto. e questa esperienza è per arrivare questa volta a un nuovo livello di contatto Que nos permita justamente acceder hacia ese despertar de conciencia. che giustamente ci deve far accedere a questo nuovo livello di coscienza, a un nuovo livello di risveglio della coscienza.
Actualmente, en este lugar, que es el lago Titicaca, e lì vicino, sempre in questa zona energeticamente superattiva, c'è il lago Titicaca está concentrada esta energía representada por los 7 rayos. e questa energia che è concentrata lì è rappresentata dai 7 raggi. Y es justamente lo que el grupo Anima está promoviendo en este encuentro, el lanzamiento del nuevo libro, Ed è giustamente quello che la casa editrice Anima sta promuovendo, il libro dei maestri dei 7 raggi, que se origina y tiene su ascendencia en toda esta información y experiencia de contacto. e ha origine in tutta questa esperienza di contatto che c'è nel lago Titicaca e nella zona della Cordiera delle Ande.